con la musica e la console in plancia ragazzi allora questa è la mitica console in cabina computer e andiamo a fare un giro per la barca questa è la boppa non so se si nota l'atmosfera lounge chill out allora noi stiamo girando un video per riprendere facciamo amicizia mi rivedrete molto presto su queste barche bene, siamo tutti molto contenti penso a quella barca poi ci senti sempre non ci hai mai da dire non so che cazzo fa adesso no io non c'ho la barca i barcchini ho cambiato in amarelli quindi da barca sempre con le grandi, con le medie e come cambiare Ci cambia tutto, non cambia i barchi che cambiano tutti i modi Che meraviglia E' bello che non fa freddo La fine si sta freddo E' bello che lo pare Il buone di questa barca e di questa situazione Meravigliosa, nuova Sicuramente nuova, sia la situazione che la serata, che la barca, che tutto Nuovo, bello, sensazione bellissima Fantastico, questo ci piace, vero Francesco? Certo Siamo tutti stretti qua nella cabina del capitano Così vi ho dato questo posto alternativo Era console Silverio trasmette voglia di mare però, eh Prima i racconti che ha fatto Non lo so Ci ha trascinati tutti in questa In questa barca si dice in questi casi In questa barca In questa barca Allora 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 Agurì! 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 Tutta a posta! Agurì! Agurì! Vai! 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 Basta! Grazie! Grazie! non fai E' bello con le barche E' bello con le barche E' bello con le barche